È talmente comoda che ho fatto che ho letto una poesia in bergamasca di un certo Zanetti. La poesia di un sacco di anni fa si intitola O l'eroe. Ho rompato l'eroe che l'è preciso, ma il batto è stato forte che proprio l'ha fastidio. Ossessionato mi è quasi tolto inoide, da desfamen al mea vigni l'inviso. Iernoche, godacce las dormia, l'ho pondit in dubbicere piede opio. I se ho dormit. Ma la mattina, il me resta indre, ho disipuccial, det un del caffè. Grazie. Grazie.